E con queste fragole bellissime voglio dedicare questa torta a tutte le mamme Montiamo gli albumi con lo zucchero, uniti i tuorli, le polveri, infine l'olio Stendete sulla teglia, li velate bene e ora la cottura Coprite e facciamo raffreddare Ricavate due dischi, mettete in rambollo la gelatina, tagliate le fragole, frullatele Setacciatele bene, ottenete una purea, scaldate in una parte, scioglieteci la gelatina Montate la panna con lo zucchero, adesso unite i due composti Montiamo la torta, piatto, anello, base di pasta biscotto Fragole tutto intorno Ora metà della mousse, li vediamo bene mi raccomando Pezzetti di fragole, altro disco La mousse rimanente, li vediamo bene e ora riposo in frigorifero Montiamo il mascarpone con la panna e lo zucchero al velo Riprendiamo la torta, togliamo l'anello Ciuffetti di crema Fragole intera al centro Ed ecco la vostra torta mousse alle fragole E questa è per tutte le mamme